nel dominio delle bestie zodiacali. L'equatore celeste trapassa il cuore obliquo dell'eclittica. Equinozio di primavera nell'emisfero boreale. Oggi. Il sole fende in due parti uguali, giorno, notte. Sulla linea d'orizzonte domina ogni punto del pianeta. Bel giorno per nascere. Taglio netto nella carne e dentro il corpo, amicta sole, anima spicca in una cella di sangue, come in certe pesche divise maturate alla canicola, nocciolo sospeso e rosea nicchia, intatto dalla polpa, netto, asciutto nel profondo solco. Con l'anima spicca nella carne, nel vibrante giunco di salice, rabdomante di sorgente, cercherò le quattro note fondamentali, le poche linee essenziali, le parole necessarie. Febbre di ramo mi porta a una casa di sassi, su linea di doppi blocchi sovrapposti. Vita di giorno rasenta la terra, notte nella stanza di sopra, connessa a stalla, parete comune ad animali, a uomini. L'incipit è sempre del padre e della madre, poi la casa viaggia nel tempo e nello spazio, duplici identici blocchi dei figli maschi sposi. La stalla s'allontana tanto da uscire dalla linea d'orizzonte. Non sarebbe impazzito Reliar padre prima della spartizione, in giornate scandite dal muggito della vacca, dal soffio violento del toro. Non avrebbe dimenticato il doppio nell'uomo. Imparare il trovare. Disimparare il cercare. Ho trovato una casa tanto forte da essere aperta e conclusa, ospitale, incapace di ingannare. Via un destino di guerra, dimore mai finite. Strisce di muro libero da intonaco, sassi uno sull'altro. Tocco con mani d'emozione le tre leggi del cosmo. Pondus, numerus, mensura. Hanno tempo e volontà di trascendenza queste mura. Qui, il sole della regalità che basta a se stessa, concede l'ombra della pace viva. Di pensiero in pensiero. So cielo che non teme il bianco soffocato della nube, simile più al coraggio azzurro della cupola di Samarcanda che a trasparenti pietre di paragone. Di pensiero in pensiero, per armonie e perfezioni già raggiunte da musici e poeti, attraverso paradisi già trascorsi e possibili, con odio. Con amore. Di pensiero in pensiero, gonfio di fanatismo, asciutto di delusione, nell'io dell'io, con l'ultima forza.